Dopo la residenza artistica dello scorso aprile, che ha portato alla pubblicazione di un albo illustrato, e la mostra visitabile fino al 29 febbraio, il Festival del Fumetto in Sardegna Cada Contu, organizzato dall'ISRE sotto la direzione di Manuele Mureddu, ha oggi proposto la prima delle 2 masterclass gratuite per chi volesse approfondire le tecniche di scrittura narrativa e di disegno. E si è iniziato proprio con quest'ultimo presso il Museo del Costume in Nuoro, sotto la guida di Silvio Camboni, che dalla Sardegna ha costruito una carriera ad altissimi livelli, compresa la collaborazione trentennale con Disney Italia. La parola d'ordine è condivisione. Io quando ero ragazzo avrei firmato per avere qualcuno che mi spiegasse i trucchi del mestiere e che mi raccontasse cosa vuol dire essere un professionista dei fumetti, cioè raccontare storie. Noi siamo dei raccontatori di storie, che è un argomento che non manca mai di interessare tutti, no? Siano fumetti, film, serie TV, quello che vuoi tu, dei libri. E oggi faremo questo, racconterò nel dettaglio la mia personale esperienza in questo campo, come nascono i libri che io pubblico e come li penso, li progetto, li realizzo per i miei lettori. Una proposta, quella della masterclass, che ha ottenuto un enorme riscontro positivo presso il pubblico. La lezione di oggi, infatti, è andata sold out da tempo. Prossima data, sabato 15 febbraio, con la lezione di sceneggiatura tenuta da Pasquale Ruiu, che con le sue storie dà vita, tra gli altri, a Dylan Dog e Tex. Abbiamo selezionato una serie di artisti e di grandi autori di primissima fascia che ci danno una mano. Oggi qui all'ISRE, al Museo del Costume, abbiamo ospite Silvio Camboni, che è sicuramente uno dei maestri in esposizione, un disegnatore che ha lavorato per anni in Disney Italia, ora lavora in Francia, una tecnica raffinatissima di livello molto alto, e finalmente possiamo, come dire, entrare nel suo studio e cercare di carpirne i segreti.